Chi mette la sua fiducia negli uomini e nelle altre creature è un insensato. Chi mette la sua fiducia negli uomini e nelle altre creature è un insensato. Non ti rincresca di star sottoposto ad altri per amore di Gesù Cristo e di sembrare un poveretto in questo mondo. Non appoggiarti alle tue forze, ma salda la tua speranza in Dio. Se farai tutto quanto sta in te, Dio aderirà al tuo buon volere. Non confidare nel sapere tuo o nelle capacità di un uomo purché sia, ma piuttosto nella grazia di Dio che sostiene gli umili e atterra i presuntuosi. Non vantarti delle ricchezze, se ne hai, e neppure delle potenti amicizie. Il tuo vanto sia in Dio, che concede ogni cosa ed ama dare se stesso sopra ogni cosa. Non gonfiarti per la prestanza e la bellezza del tuo corpo. Alla minima malattia, esse si guastano e si deturpano. Non compiacerti di te stesso a causa della tua abilità e della tua intelligenza, affinché tu non spiaccia a Dio, a cui appartiene tutto ciò che di buono hai sortito dalla natura. Non crederti migliore di altri, affinché, per avventura, tu non sia ritenuto peggiore dinanzi a Dio, che ben conosce quello che c'è in ogni uomo. Non insuperbire per le tue opere buone, perché il giudizio degli uomini è diverso da quello di Dio, cui spesso non piace ciò che piace agli uomini. Anche se hai qualcosa di buono, pensa che altri abbia di meglio, così che tu mantenga l'umiltà. Nulla di male se ti metti al di sotto di tutti gli altri. Molto male è invece se tu ti metti al di sopra di una sola persona. Nell'umile è pace indefettibile. Nel cuore del superbo sono invece continua smania ed inquietudine.